rieccoci ragazzi, di nuovo su PC Building Simulator. Siamo qui oggi per fare il PC più scarso del mondo. E con noi a ascoltarci c'è anche Snake. Saluta Snake. Ciao ragazzi, Ok ragazzi, cominciamo subito. Allora, come case possiamo prendere... Cosa sono? Ah. Come case una tutta chiusa, cioè non deve essere un PC scarso. Possiamo prendere questa. Snake, te hai detto di fare un PC più scarso, vero? il più scarso possibile. Perfetto ragazzi. Facciamo una domanda. Cioè, facciamo quello che ha detto Snake, vediamo un po'. Cosa ci può uscire? Allora, E senza schedino. senza scheda video. Sì, Va bene. Ecco ragazzi, stiamo montando la scheda madre. Per forza, se no come facciamo? Vabbè. Normalmente grafica 1080p. come veri duri. Allora, possiamo mettere Ryzen ragazzi. Mettiamo un bel Ryzen 3. Questa bella pastona termica che si spalma tutta da Cooler Master. Poi il GPU cooling ragazzi, questo qua deve essere chissà che, cioè. Allora, RAM che ne pensi Snake? Quanto? 4 Beh ragazzi, ce l'abbiamo proprio davanti. o 4 o 2. C'è ragione. Cerchiamo 2. Guarda, 2 carica meglio, eh. Addirittura. Sì. Ah ragazzi, mettiamo uno, guarda, proprio uno che manco esiste, però noi mettiamo uno. Carica Com'è ancora possibile? meglio. No ragazzi, non c'è da 2, mettiamo solamente questo qua da 4. SSD? Una da 2 gigabyte. Ehi ragazzi, proprio riesce a mettere tutti i giochi. Non c'è, perciò ragazzi bisogna mettere per forza. 4 o 8. No, ci sta massimo 128. Vabbè, dai. Semmai minimo. No, possiamo solamente mettere questo. Non possiamo mettere 240. Questo da la power bank da 450 watt che non ci fai. Non riesce manca a alimentare. Che ne so. Non riesce manca a alimentare una scheda 3000, qualcosa del genere. Cioè, non riesce a alimentare niente. Vabbè, sì, puoi alimentare, però. Mettiamo un'altra ventolina per abbellire il povero case che si surriscalderà a temperature imminenti. Quante ventole gli mettiamo, Snake? 2. Ok, quindi altre due ventole. Bene ragazzi. Comunque volevo dire di lasciare un like e continuiamo te Snake. Iscrivetevi e lasciate la campanellina. Proprio dovete Devi, fare pam con la campanellina ragazzi. devi fare trin trin. Devi andare proprio bene ragazzi. Allora ragazzi, il PC possiamo dire che è finito, visto che Snake non ci ha detto di mettere nessuna scheda video. No, niente Oppure scheda possiamo video. anche manco una 970. Troppa. C'ha ragione. Una 560? Vabbè, dai, Dai, facciamo divertire. accontentiamo il tizio che si comprerà questo magnifico PC Un polide. che può giocare a qualsiasi cosa. Può giocare pure a, per esempio, a Forza Horizon 5
alle massime impostazioni, ragazzi. Vero Dark. Snake? Ovvio, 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 ovvio. ovvio. Eccoci qua. Ehi ragazzi, abbiamo fatto. Dobbiamo solamente chiudere tutto adesso. È un PC da veri. Ah no, giusto ragazzi, bisogna mettere i cavi. Perché se non No, metti i cavi comunque. No, non dobbiamo mettere i cavi, Snake. no, lascia stare, Sì, senza ragazzi, cavi. mettiamo i cavi, siamo morello. Vabbè, dai. Guarda solo l'alimentatore perché no. Può permettersi troppo questo vizio, va bene. Ah, 900 euro di PC se lo compra subito, guarda. Con 900 euro mi faccio un PC 1050 almeno. Infatti 900 euro tutto quello. Beh. Vabbè. Non siamo qua ad alimentare i prezzi. Ragazzi. Beh. Madonna mia. Dai un voto da 1 a 10. 800. Sto Ehi, PC è una bomba. boh, vabbè. Bro, what the fuck? Lo sapete che io ho un criceto? Si chiama... No, il nome è privato. Anzi, guarda solo l'iniziale. No, dai, lo diciamo tutto. Engolo. Ragazzi, il PC, mo sentite un rumorone proprio di quelli là che ti esplodono le orecchie, ma manco per dite, no? Guarda, è molto illuminato dentro, guarda, ci sta il colore nero dentro. Wow. Accendiamo. E eccoci qua, ragazzi. Su Omega System. Attenzione, ragazzi, rumore, adesso... Andiamo subito su 3D Mark Advanced, ragazzi. Sì. Quanti FPS? Vediamo subito, ma manco riesce a supportarlo secondo me. 7 fps anche se sta pure laggando. Come 7 FPS? Sì, 9 fps sta pure la... No, mo crasha, guardate ragazzi come crasha. 9 Ma fps lagga pure. non va bene. Troppo potente ragazzi. Mi hai collegato tutti i cavi almeno. Sì, tutti, troppo potenti. Niente da fare ragazzi. Guardate quanto... No, pensavo che era crashato. Questa qua 29 fps all'incirca. Perché 9? No, ragazzi, fa molto schifo questo PC. E questo è il PC più schifoso che ho fatto. Andiamo Nel subito a prossimo mettere episodio questo qua. vedremo il PC Eccolo qua. più potente di tutto il gioco. Ragazzi, già ho fatto 3 PC da solo. Vedete questi qua. Mo vi faccio un attimo vedere. Siamo curiosi. Vi piace questo qua, ragazzi? Guardate, davanti è figo. Allora, mettiamo solamente l'alimentatura, almeno vi faccio vedere com'è. Molto potente, ragazzi. Ventoline qua come sempre. Raffreddamento liquido. Questa qua 3080 della Zotac. 16 per 30 64 giga di RAM, ragazzi. E ok, ecco qua la bomba. Che duro. Beh, molto duro. Poi c'è sta questo qua che fa schifo. E vabbè. Ma se volete ve lo faccio vedere, ma non è niente di che. Guardate che bomba, ragazzi. Guardate che bomba. Che bomba! E va bene, ragazzi, per questo episodio siamo qui. Abbiamo fatto il PC più schifoso di tutto il gioco. Possiamo dire. Perché se noi avevamo tolto la scheda video sarebbe stato ancora più schifoso. Però. E dai, ragazzi. Cioè, possiamo pure sentarci. E ci vediamo a un prossimo video.